Cangiari è un tentativo di mettere su una griffe di alta moda etico-sociale. È una realtà che nasce dal Consorzio Sociale Goel, quindi nasce da una storia di riscatto in terra di Calabria, dove giovani e meno giovani, soprattutto donne, in cooperative sociali hanno deciso di cambiare la loro terra. La nostra collezione è bio perché abbiamo un profondo rispetto di chi indosserà i capi. Forse non tutti sanno che la maggior parte dei capi che indossiamo non sono assolutamente salutari. Noi vogliamo avere cura e rispetto anche di chi indosserà i nostri capi, così come cura e rispetto lo mettiamo in tutto il processo produttivo degli abiti Cangiari. L'acquacoltura registra tassi di crescita tra i più alti nel settore alimentare mondiale. A fronte di questa crescita esponenziale, anche per queste produzioni si pongono problemi di sicurezza alimentare e qualità, tematiche strettamente legate a quelle dell'ambiente. Il protocollo guida per l'acquacoltura biologica di IFOAM ha uniformato le esperienze di certificazione volontaria avviate in 7 paesi europei e costituisce le basi del disciplinare ICEA, caratterizzato dalla grande attenzione agli aspetti etici, ambientali e verso pratiche zootecniche che salvaguardano il benessere degli animali. Panitica Pugliese è leader in Italia nella riproduzione di spigole orate e ha uno dei più grandi impianti in offshore sito a Biceglie in provincia di Bari. Ha deciso di destinare tutta la produzione in offshore a produzione biologica. Panitica Pugliese crede nel biologico perché può essere un modo per rafforzare l'identità del prodotto nazionale italiano, che è un prodotto di altissima qualità. Il biologico consente anche di tutelare sia il consumatore con un prodotto di altissima qualità, che tutelare le risorse ittiche e anche tutelare i pesci stessi, perché avere una densità molto inferiore in gabbia, usare dei mangimi di altissima qualità significa tutelare anche il pesce in quanto salute animale. ICEA ha un sistema di controllo delle produzioni biologiche riconosciuto in Italia dal Ministero per le Politiche Agricole, accreditato da Accredia per la norma EN 45011 e da IOAS per le norme internazionali IFOAM. Le motivazioni che mi hanno spinto a fondare Agrinatura e quindi iniziare la mia attività agricola in agricoltura biologica sono da ricercare nella mia infanzia che ho vissuto in questa azienda, così come i miei predecessori, circa 8 generazioni. Questo ha stimolato in me forti legami con la natura e sicuramente ha determinato la scelta che nel 1988 ho fatto, parallelamente al movimento culturale proprio dell'agricoltura biologica. Brio è nata dalla cooperativa Primavera, che è una cooperativa costituita più di 20 anni fa da un gruppo di agricoltori biologici e da giovani interessati al biologico proprio perché erano interessati all'ambiente. Le nostre motivazioni sono sempre state legate alla volontà di fare un lavoro che ci consentisse di salvaguardare prima di tutto la nostra salute, la salute dei nostri agricoltori, delle loro famiglie. Poi anche la coscienza di fare un'attività utile per chi consuma i nostri prodotti, offrendogli una qualità e una nutrizione migliore. Oliveti Italia è un consorzio nato 12 anni fa tra aziende agricole, cooperative, associazioni di produttori, società di servizi, tra cui alcune che si occupavano di biologico agli albori di tutta questa bellissima avventura. Oggi siamo nel momento della maturità, le cooperative aderenti al progetto ormai hanno un livello qualitativo eccezionale, le aziende agricole altrettanto, i tecnici di campo insieme alle associazioni hanno fatto un lavoro egregio. Abbiamo fatto la scelta del biologico come scelta economica, convinti che il processo di produzione in agricoltura biologica avesse un grande valore per l'energia che risparmiavamo, per la dipendenza che ci avevamo dalla chimica. IKEA da molto tempo si è dotata di un codice di condotta molto attento
agli aspetti sociali e ambientali, e cioè alla sostenibilità. Ikea Food, proprio per questo motivo, dal 2003 ha incominciato a introdurre prodotti biologici in assortimento. Abbiamo incominciato a introdurre prodotti biologici a partire dai menù dei bambini. Attualmente Ikea Food acquista circa 2000 tonnellate di prodotti biologici da offrire ai propri clienti in un anno, ed è possibile per ogni categoria di prodotto scegliere almeno un prodotto biologico. E contiamo di aumentare progressivamente nei prossimi anni questa quota. Dopo aver parlato tanto di agricoltura, quando mi sono trovato nella condizione di doverla praticare nella piccola azienda di famiglia in Toscana, una scelta di fondo mi sono sentito in dovere di farla, che è l'agricoltura biologica, perché la produzione biologica è quella che è più in rapporto positivo con l'ambiente e naturalmente i prodotti sono anche migliori. La rete ICEA è una fucina di nuove proposte che spesso divengono veri e propri settori operativi, come nel caso della formazione e dell'aggiornamento tecnico, della cooperazione internazionale e della responsabilità sociale di impresa. Siamo stati abituati a un concetto molto riduttivo e svilente di bellezza, mentre in realtà la nostra esperienza quotidiana ci dice che la bellezza si esprime in tanti modi, si esprime anche e soprattutto attraverso l'etica delle cose. E allora è per questo che noi abbiamo pensato a una griffe etico-sociale, a una griffe dove la bellezza dell'abito si sposa con la bellezza della storia, con la bellezza dei valori che quell'abito conserva con sé. Garantiamo che tutta la filiera di produzione sia composta da cooperative sociali che fanno inserimento lavorativo di persone svantaggiate, quindi non solo Made in Italy ma anche Made in Sociale. E infine l'idea che attraverso il capo noi mandiamo un messaggio di cambiamento a chi lo acquista. Siamo stati supportati per tutto il percorso e ancora oggi dall'ente certificatore nazionale ICEA, che ha portato il biologico in Italia. ICEA ci ha dato una mano a capire quali erano le materie prime da utilizzare. E grazie a loro abbiamo potuto certificare e far conoscere i nostri prodotti. E quindi il partenariato con ICEA ci sembrava un'assoluta conseguenza naturale delle nostre scelte. Con ICEA, il nostro ente certificatore, abbiamo la possibilità di aumentare la cultura del biologico sia all'interno di ICEA tra i nostri collaboratori che tra i nostri clienti. Tutto questo lavoro abbiamo fatto, partendo all'inizio, con i tecnici del mondo ICEA. Noi vorremmo che sempre di più la competizione sul mercato non venga fatta solo sul prezzo ma sulla qualità. E quindi crediamo in questa avventura e dal punto di vista finanziario le aziende che ci hanno creduto iniziano ad avere anche il proprio tornaconto. Quella biologica è l'unica attività agroalimentare italiana che sta aumentando. ICEA perché il partenariato che abbiamo creato serve intanto a noi per la certificazione etica, una certificazione di prestigio che ci rende competitivi sul mercato, e poi perché condividiamo profondamente le finalità di questa organizzazione.